cosa diranno le generazioni future di voi? Cosa diranno le generazioni che vivranno fra 20 anni, fra 40 anni? Diranno la generazione del 2020 indossò le mascherine senza chiedersi se ciò avrebbe potuto recare danno a loro o ad altri? Cosa diranno le generazioni future quando scopriranno che la vostra obbedienza ha fatto torturare i bambini nelle scuole? Avete fatto indossare la mascherina ai bambini di più di 6 anni fino a che non hanno cominciato a sanguinargli le orecchie, non hanno cominciato a vomitare, a avere nausea. Cosa diranno le generazioni future che ognuno di voi indossava quella mascherina per il bene degli altri? Un dispositivo sanitario che dovrebbe essere prescritto da un medico, voi ve lo mettete per paura di una sanzione. Ma non vi chiedete se questo dispositivo sanitario possa portare enorme sofferenza alle persone. Non vi chiedete che cosa può fare, per esempio, un anziano che ha già problemi neurologici. Non vi chiedete di quell'ambulanza davanti al palazzo che in tarda serata porta via una persona anziana. Cosa diranno le generazioni future? Che il popolo italiano permise la violazione dei diritti umani dei bambini. Ma i bambini hanno dei diritti. C'è una carta europea che difende i diritti dei bambini. Cosa diranno le generazioni future? Che gli adulti non difesero i bambini. Ma chi prenderà la parola per i bambini? I bambini? Cosa diranno le generazioni future di noi? Che per proteggere noi stessi, perché ognuno pensava, io non devo essere colpito dal virus. Si arrangino gli altri. Io, no. Questo io inutile, questo vostro ego inesistente. Siete solo dei contenitori. Se lo spirito vitale se ne va dai vostri contenitori, essi cadono a terra. Siete solo ossa, carne, muscoli che andranno in putrefazione. E il pensiero che genera la realtà, non la realtà che genera il pensiero, è il pensiero che genera la realtà. E i vostri pensieri egoistici, non io mi devo contagiare, crearono la violazione dei diritti umani, i lager nelle scuole. Cosa diranno le generazioni future di voi? Diranno: sono stati codardi, commisero un abominio.